ecco io volevo sono stata io la bel vado cinese mi dispiace tanto non l'ho fatto posso devi scusare quel vado cinese era così bello e prezioso mi dispiace non mi dispiace mi dispiace mi dispiace non è vero sei bravissimo bravo preoccuparti manca ancora una settimana alla festa quindi avrai tutto il tempo possibile per esercitarti e alla festa balleremo con un mucchio di gente compresa tua madre non vuoi ballare con la mamma? si non devi dimenticare che a questa festa è stata invitata anche tua madre certo è un piacere